tutte e a tutti. Allora, video sulle scoperte, come al solito lo faccio una volta ogni tanto, così accumulo un po' di cosette. Intanto vi dico che ho appena finito di girare un altro video, per questo mi vedete uguale, e ho fatto il tutorial della treccia A5, questa qui. Se volete vi metto sotto i link del tutorial, ve lo metto anche qua in giro, insomma, se vi interessa. Volevo cominciare parlando innanzitutto di un sito che si chiama Farmacia Natura. Vi metto sotto il link anche di questo sito, da cui ho fatto un ordine ormai un pezzetto, mi sa che era quest'estate. Ho fatto l'ordine lì perché volevo prendere l'enne delle erbe di Janas, sicuramente le conoscete, comunque è un enne che è molto buono, di una buona qualità, e la particolarità è che è tagliato molto fino, insomma, se così si può dire, e quindi una volta che viene mescolato con l'acqua, scusate, con l'enne o con quello che è molto cremoso, e questo insomma diventa quasi simile ad una tinta. Invece ad esempio io usavo quello della Planta Medica di la Cassia, non l'enne, e in effetti, pur essendo meno sabbioso di tanti altri enne, era comunque sabbioso, quindi è veramente un po' difficilino stenderlo. Io ci facevo gli impacchi pre-shampoo, però si sentiva. Invece con questo qui ho visto in effetti una notevole differenza, e sarebbe questo qui. Allora, io ho preso l'enne, per questo ho fatto l'ordine, enne rosso caldo, perché siccome sapete che ormai faccio questo colore da un po', ormai da quasi un annetto, non mi va di ripassare ogni volta la tinta su tutti i capelli. È una cosa che non faccio, i primi tempi specialmente non l'ho mai fatto perché erano molto più rossi di adesso, se vi ricordate, però adesso durante l'estate mi erano diventati proprio zafferano, erano proprio gialletti, e quindi dovevo ripassare la tinta. Un giorno che l'ho ripassata sulle lunghezze, gli ultimi 5 minuti, è arrivato il corriere, sono dovuta andare di sotto, lui non c'aveva il resto, ho dovuto aspettarlo, insomma ho tenuto la tinta in posa più del dovuto, con tutto che avevo ripassato le lunghezze. Cioè ragazzi, proprio 10 minuti in più di posa, si è visto tutto, mi si sono seccate le lunghezze, che già era estate, quindi comunque si seccano di suo, insomma disastro. Se devo ripassare le lunghezze voglio farlo con l'enne, e quindi volevo prendere l'enne rosso caldo delle erbe di Janas perché volevo essere sicura che il mio enne fosse rame e non ciliegia o mogano, perché assolutamente non voglio avere quel colore, non mi piace, non mi sta bene, non mi piace. Le di Janas fanno l'enne rosso caldo e l'enne rosso freddo, quindi vai veramente sul sicuro. E poi mi sono messa lì un po' a mischiare un pochettino con la cassia, miele, la curcuma, così per fare un bel mix. Comunque dal sito, perché su questo vi farò un video a parte perché se no viene lungo, vi volevo dire intanto che dal sito Farmacia Natura ho preso sia questa che la cassia che la curcuma, e quindi poi vi dirò poi. Intanto vi posso dire che assolutamente è promosso come enne perché appunto ha questa consistenza cremosa, e è sempre, vabbè, l'odore è quello dell'enne, non ci possiamo fare niente. Ma se volete un enne rosso caldo, con questo andate sul sicuro. So già che molti di voi mi diranno: quindi possiamo ottenere il tuo colore con l'enne? Io sono riuscita a trovare la giusta miscela per ottenere il colore che facevo con l'enne, ma lo posso fare soltanto perché ho la tinta sotto, quindi ho la mia base, ogni volta io ogni mese schiarisco la parte che mi ricresce. Se io facessi questo colore sulla mia base normale, quindi quella che vedete come le sopracciglia, purtroppo mi verrebbe più scuro. Con questo riuscirei comunque ad ottenere un rame, ma un rame più scuro, non sarebbe assolutamente un colore così chiaro. Il sito è fatto molto bene, c'è anche una pagina in cui vi dicono quando arrivano i prodotti. Ci ho preso anche delle cosette la Sobio, ma mi sa che adesso non le tengono più. Comunque potete trovare la sabonaria, le erbe di Janas tutte quante con tutta la descrizione. Se dovete chiedere qualcosa vi rispondono subitissimo tramite mail o non mi ricordo se c'è il telefono. Le spese di spedizione sono basse, e comunque dopo mi pare i 34 euro già non si pagano, quindi piuttosto basta come cifra. Hanno anche delle cose della Fitocose, ci sono tantissime marche, anche la Neve Cosmetics, quindi se vi interessa date un'occhiata. Ecco, io ho fatto l'ordine per le erbe di Janas e loro mi hanno omaggiato questo qui, il resto ho comprato tutto io, e niente, li ringrazio tantissimo, e se vi interessa vi lascio sotto il link. Un'altra delle cose che ho comprato è stata da loro, è stata la maschera, sì, la crema viso della Sabonaria, questa qui, aloe vera e argan, crema viso idratante. L'ho presa perché mi sembra che era scontata quando l'ho presa, se non sbaglio, perché fanno anche spesso degli sconti, anche le erbe di Janas vanno spesso in sconto. Siccome io durante l'estate non riesco a mettere nulla sul viso, l'ho detto tante volte, neanche il tonico, proprio niente, solo il contorno occhi mi metto,
volevo una crema viso leggerissima, non per il giorno ma per la sera, perché al momento avevo tutte creme un po' pesantine. Adesso mi faccio tantissimi prodotti a casa, mi faccio lo shampoo, il bagno schiuma, la maschera, la crema viso, sto spignattando tantissimo e mi vengono sempre meglio, quindi faccio tantissime cose per le amiche. Il brutto è che le creme, queste che insomma, quelle che ho fatto finora erano un po' pesantine, quindi non potevo usarle neanche la notte. Questa me l'ha consigliata la mia amica Sara, perché ha detto che su di lei ad esempio che la pelle secca era troppo leggera e mi ha detto provala per te che la pelle mista, grassa, insomma dipende dai periodi, e in effetti è una crema leggerissima perché è molto quasi un gel, sembra, anche quando la tiri su, se fai così, cioè non sembra, è quasi trasparente praticamente, non fa per niente scia bianca, è veramente leggera, però allo stesso tempo ne basta pochissima, non come per dire il gel di aloe che anche se te ne metti parecchio comunque poi senti la pelle che tira. Alla mia amica Sara la pelle tirava ad esempio perché lei l'aveva secca, ma sulla mia pelle per niente, anzi una volta stesa sento la parte morbidissima, però asciutta, completamente asciutta, ma non asciutta nel senso appunto che troppo, cioè che sembra quasi che non hai messo niente, no, sento la parte proprio molto più morbida rispetto a dove non l'ho messa. Quindi ecco, se vi serve una crema leggera e avete la pelle mista o grassa, questa va benissimo. La trovate anche nei negozi biologici ovviamente. L'unica cosa, l'odore, ecco, se voi volete una crema molto profumata e così, o comunque che non sa di niente, questo ha un odore abbastanza pungente perché sa tipo di erbe, insomma parecchio forte, un po' di rosmarino forse. Io dico sempre che le cose mi odorano di campeggio, però a me le cose con gli odori naturali che sanno un po' di erbe, un po' di rosmarino, un po' queste piantine qui, anche le cose alla camomilla mi ricordano il campeggio perché ci davano la camomilla la sera. Quindi niente, vedete voi se può darvi fastidio, se c'è un campioncino provatelo. Basta, ho preso altre cosette da quel sito ma ve le faccio vedere più avanti perché ancora non sono sicura se metterle sui bocciati o sulle scoperte. Prodotto che ormai conoscete tutte e quindi io arrivo un po' in ritardo con la mia review, è il Flat Perfection della Neve Cosmetics, che è quasi finito, è già il secondo che ricompro e ce n'ho già un altro pronto perché penso che non lo abbandonerò più. Mi è piaciuto tantissimo, cioè secondo me è il fondotinta migliore che hanno fatto per la mia pelle perlomeno, perché gli altri fondotinta, allora il primo quello che, insomma, quello classico che avevano, che era in polvere libera, mi piaceva, l'ho usato, l'ho comprato tipo 2 o 3 volte e mi piaceva perché comunque era un effetto naturale, opacizzava, uniformava un pochino l'incarnato, perfetto. Però era un periodo ad esempio mi era sembrato pure troppo poco, non so perché, forse volevo una coprenza un po' più alta in quel periodo, boh, e quindi non l'ho più ripreso. Poi hanno fatto la nuova versione più coprente, presa quella, l'avevo messa sulle ciofeghe perché era pesantissima, cioè non sembrava in polvere, poi mi faceva vedere tutti, mi dilatava proprio i pori, no? Me li faceva vedere, mi sembrava che avevo i pori grossi come delle unghie. Assolutamente quella l'ho usata per le occhiaie, per coprirle, quindi figuriamoci, era proprio stracoprente. Questo qui non lo volevo prendere perché non mi fidavo tanto, dico chissà com'è, anche perché il colore ogni volta che fanno un fondotinta i colori sono diversi, perché prima prendevo light neutral, poi di quella versione nuova il light neutral era chiaro, allora ho preso il medium neutral, era scuro e quindi dovevo mischiarli tutti e due. Questa nuova versione dico cosa dovrò prendere, light o medium, poi tutte dicevano che erano tutti parecchio chiari, io non sapevo proprio che prendere. Poi quando sono andata a trovare la mia amica Sara a Roma, sono entrata su un negozio che vende prodotti bio e ce l'avevano, quindi l'ho potuto proprio testare, me lo sono un attimo messo qui sulla guancia per vedere il colore giusto e ho preso il medium neutral stavolta. Un po' chiaro, quest'estate l'ho usato perché non mi sono abbronzata tanto, se no sarebbe stato chiaro, però per l'inverno mi va benissimo, quindi secondo me, vabbè, il medium neutral, io mi vedete insomma sono chiara di carnagione, quindi light neutral è proprio per quelle bianche morto, che io già sono bianca, però chi veramente non ha proprio, cioè la pelle tipo di porcellana, e medium neutral è un colore pallido normale. Ogni volta che lo metto mi piace sempre tantissimo perché mi sento proprio la pelle, è molto naturale sia da vedere, nel senso che non sembra tanto che sei truccata a meno che non esageri con la dose, sia da toccare, cioè non c'è la faccia tanto polverosa, si amalgama bene, mi piace un sacco insomma. Quindi l'unica cosa è che, come hanno detto molte, si è un po' polveroso, ma non polveroso nel senso che ti senti proprio la polvere sul viso,
polveroso quando lo usi, infatti io devo assolutamente prendere, picchiettare sulla confezione, non posso fare così come faccio, come mi viene spontaneo fare, devo picchiettare e poi i massaggi circolari li faccio qua sul viso, perché se faccio così, cioè praticamente mi trovo, io i cassetti ce l'ho sempre sporchi, la toletta qua dove mi trucco è sempre sporchissima perché quando faccio così esce fuori tutto e quindi sporco tutto, quello è vero, però sinceramente mi piace così tanto il risultato sul viso e è il più duraturo sinceramente tra i fondotinta minerali che ho provato, e anche sia duraturo nel senso che rimane sul viso e anche a livello di pelle opaca, insomma, che rimane opacizza. Io ci metto sopra la cipria, però anche quando me la dimentico vedo che comunque dura abbastanza e quindi per me è strapromossissimo e penso che non smetterò mai di comprarlo. Sempre della neve ho provato anch'io la matita Manga Brows, si le pronuncia? Mi sta venendo il dubbio, o Brows, boh. Vabbè, comunque la matita per sopracciglia è la 1 Warm Blonde, che dovrebbe essere la più chiara, e mi pare che c'è una versione sempre chiara ma che è un colore più freddo. Io ho preso quella col colore più caldo perché ovviamente con questo colore i colori freddi non stanno bene sulle sopracciglia. È carinissima perché c'ha anche questo affare qui, oltre ad avere due colorazioni, una più chiara da una parte e più scura dall'altra. Io le uso indifferentemente tutte e due e è molto morbida ma non cola, sinceramente. Penso che ci sia il rischio che coli solo se ne mettete veramente tanta. Io invece faccio solo zizizi e giro col pennellino zizizi, quindi non mi succede niente e mi piace tantissimo. E sempre riguardo matite sopracciglia, lo so che questa l'ho messa sulle ciofeghe poco tempo fa, però vi avevo detto che in effetti non l'avevo provata con questo colore di capelli, l'avevo bocciata per il colore che avevo prima, perché era un colore questo troppo caldo, che come dicevo è color cowboy, e invece con questo colore in effetti va benissimo, quindi l'ho rivalutata e sarebbe la 10 Blonde Butt Broad della Catrice. E niente, questa è un po' più duretta, non è, scusate la punta, ma l'ho lasciata sotto il sole l'altro giorno e mi si è un po' sciolta. Allora è questo qui. E quelle invece della neve, che tanto vabbè lo conoscerete ormai, sono quelli sopra. Lo sotto come vedete è molto più caldo, però con questo colore mi sta bene. Comunque vabbè, le uso tutte e due, non è che ho grosse esigenze dato che faccio solo 3-4 puntini, però mi piacciono tutte e due indifferentemente. Un altro prodotto che se ne parla tantissimo ormai da un sacco di tempo è il famosissimo correttore Color Caramel 08, quello aranciato per le occhiaie. Allora io non lo conoscevo finché quando sono stata da Sara ormai un anno fa, perché era ottobre, lei me ne ha parlato, mai sentito, io dico boh, no, non lo conosco. Lei mi diceva guarda c'è questo correttore, comunque ciao Sara, intanto ti saluto, sbuchi sempre nei miei video, non si sa come. Lei mi ha detto c'è questo correttore che costa tanto, però ti giuro dura un sacco di tempo e è buonissimo perché tutti ingredienti naturali, poi la confezione è tanto carina, copre benissimo le occhiaie e così. Quando me l'ha fatto vedere io tipo non l'ho provato, ma è troppo oleoso, ho pensato no, questa cosa troppo così oleosa, burrosa non mi piace. Poi sono sbucati 2 miliardi di video, quindi lei ha anticipato gli eventi e tutti a parlare di questo correttore. Alla fine ero stracuriosissima in effetti di provarlo. Tutti dicevano il colore è proprio azzeccato per le occhiaie, merita. Vabbè, allora quando sono tornata da Sara verso maggio me l'ha fatto provare e in effetti ho visto che è strano perché è così, lui lo guardi è così, adesso si vede la fine quindi devo assolutamente ricomprarlo. Lo vedi che è oleoso, anche quando lo metti non sembra, cioè col tester non gli daresti mai fiducia. È questo qui, non è così coprente, poi lo vedi proprio che è oleoso, burroso, così. Però mi piace da pazzi perché l'effetto è naturalissimo, cioè il colore va benissimo per le occhiaie perché è aranciato ma non troppo, quindi riesco ad usare solo questo. Invece prima mettevo il correttore arancione in stick della Ven e sopra un altro correttore per uniformare. Adesso uso soltanto questo, quindi in ogni caso è un risparmio anche se costa tanto dato che compravo due tipi di correttore. Non copre, in realtà non ha una coprenza elevatissima perché non è che è chissà quanto coprente, però il colore è talmente giusto e il fatto che si stende così bene, perché per me si stende benissimo con questa consistenza così un po' oleosa, che è per me insomma è perfetto, anche perché io ho scoperto di avere il contorno occhi un po' secco evidentemente, perché ogni volta che mi è capitato di usare appunto dei correttori un po' più pastosi, quelli veramente molto coprenti così, mi fanno quelle cacchio di rughette qui sotto che sembra che c'hai 45 anni tipo,
non le voglio, cioè non me ne frega se io devo coprire tutta, io ho le occhiaie veramente scurissime, proprio scure, e ho anche molto la forma, come vedete, tanto si vede. È inutile che io mi vado a coprire se poi devo avere le rughe qui. Non esiste proprio, preferisco coprire un pochettino meno in maniera più naturale, quindi che un risultato un po' più naturale, anche se magari non ho coperto tutto, però non sembra che ho il correttore, non si vedono queste cacchio di rughette che ti fanno capire subito che non solo che sembri più vecchia, ma che sei stratruccata, perché tanto quando ti metti tanta roba qui sotto per me si vede, quando vedo tante volte i tutorial di quelle che si mettono tipo correttore pieno e poi sfumano con le dita, cioè comunque si vede, non lo so, a meno che non hai una pelle molto giovane e in quel caso non hai bisogno di tutto quel correttore, alla fine qualcosa nelle pieghette ti ci va. Io preferisco di gran lunga usare un correttore così un pochettino più leggero con la cipria sopra piuttosto che usarne due come prima e rischiare di avere le rughettine sotto gli occhi. Quello che avevo prima della MAC mi piaceva molto perché era liquido e quindi non mi faceva tanto questo problema. Però poi ho messo sulla bilancia un attimo, dico ok, con questo risultato comunque mi piace di più con questo. Costa 20 euro mi pare, o forse poco meno, non mi ricordo. Quell'altro pure alla fine si dura, forse dura di più quella MAC perché è maggiore come quantità. Però qual è il bello? Che qui c'hai un prodotto naturalissimo, un prodotto che alla fine ti va anche ad idratare il contorno occhi e diciamo la verità, qual è la prima parte di una donna che invecchia? È questa, cioè è qui che si vengono a formare le rughette, poi vabbè il collo, le mani, metteteci tutto quello che vi pare, però per il resto io sto abbastanza attenta, tutto il più ogni tanto sulle labbra metto qualcosa che non ha ingredienti molto buoni o la matita occhi, così, però per quello che va a contatto proprio con la pelle voglio utilizzare prodotti buoni e il contorno occhi che è una parte sensibilissima, se usiamo prodotti bio secondo me, o comunque che non sono pieni di siliconi che rischi che ti vengono i grani di miglio o che comunque ti vadano a seccare più il contorno occhi, per me insomma è molto meglio, quindi ognuno fa le sue scelte, secondo me questo merita tantissimo. Direi che basta così, ci avrei altri prodottini ma li faccio un video più avanti, se no poi non ho niente da mostrarvi. Spero vi sia stato utile e ci vediamo al prossimo video, ciao!